Sono il dottor Pedrocchi, collaboro con Integrative. L'argomento di oggi è il bruxismo. Il bruxismo è lo sfregamento dell'arcata inferiore contro la superiore e una forte contrazione dei mascellari. Questo movimento è di solito involontario, avviene di notte e non è controllabile da parte del paziente. Normalmente la soluzione del problema avviene con l'introduzione di un bite, che è poi una stampella che si dà alla bocca per non avere troppi disturbi e intercettare questa problematica. Cerchiamo di vederla in un modo un po' più approfondito per poter arrivare a una soluzione del problema. Le cause del bruxismo sono sostanzialmente due e viaggiano insieme, cioè lo stress e la malocclusione. Senza stress una malocclusione può essere tollerata dal paziente. Per malocclusione si intende, nel modo più semplice, un rialzo dell'occlusione che può essere dovuto a un intervento del dentista che fa un'otturazione un pochino più alta, oppure viene messa una corona, oppure vengono coinvolti più denti e non si dà più l'assetto corretto alla bocca. Questo crea nei recettori, che sono a livello dei mascellari, un disturbo che in situazioni normali il paziente risolve tranquillamente. Se a questo si aggiunge una situazione di stress, questo problema innesca un problema più grosso, cioè incomincia questo tentativo da parte dei mascellari di ritrovare il loro equilibrio e quindi incominciano a limare queste cuspidi. Questa è la cuspide alta che in situazioni normali viene limata o dal paziente oppure dal dentista. Diverso quando si innesca lo stress, incominciano ad usurarsi le cuspidi vere e proprie, quindi c'è un'usura di queste cuspidi, l'arcata non trova più la sua stabilità e è un discorso che continua nel tempo, portando a diverse problematiche. Quindi possiamo dire che lo stress senza malocclusione crea una tensione a livello dentale, ma non il bruxismo. E allo stesso modo una malocclusione senza lo stress è un problema che può essere risolto senza un coinvolgimento, senza arrivare a situazioni di bruxismo. Quando le due cose, stress e malocclusione, si mettono insieme, chiaramente si arriva ad un'usura eccessiva dei denti e questo porta all'usura dei denti, a un aumento della sensibilità perché ci si avvicina alle parti sensibili del dente, cioè al nervo che sta nella parte interna del dente e quindi c'è meno strato protettivo e quindi è normale che aumenti la sensibilità. Questo fatto del continuare a stringere porta a un dolore che può essere sia a livello dell'articolazione che a livello del collo e talvolta essere anche causa di acufeni. Porta altre volte anche a mal di testa, sempre per effetto di questa forte tensione. La cosa su cui bisogna poi invece centrare l'attenzione è la perdita di altezza verticale, e i conseguenti problemi posturali. Qui, immaginando che questa sia una bocca, l'altezza verticale, l'usura dei denti, fa sì che il condilo si avvicini molto di più all'articolazione, cioè questo condilo sale e quindi si creano delle situazioni per cui si formano i clic articolari perché qui c'è un menisco che scappa via e quindi incomincia il dolore a livello articolare. Il bruxista tende a limare completamente questi denti, per cui l'articolazione va a finire in pratica contro l'altra parte ossea. E qui abbiamo, oltre ad avere dei problemi a livello dell'articolazione, abbiamo dei problemi di tipo posturale, perché la lunghezza dei muscoli masticatori non è più la stessa e questo problema può riflettersi sulla schiena e su tutto l'equilibrio posturale del corpo. Quindi il discorso del bruxismo ha delle conseguenze molto importanti e se le vogliamo risolvere non basta, come ho detto, e come si fa normalmente, di infilare un bite in bocca. Cioè bisogna aver ben presenti quali sono le cause che l'hanno prodotto, e che è lo stress e la malocclusione, e intervenire su queste due cose. Il primo passo è quello di
risolvere lo stress. Noi con Integrative abbiamo visto che l'utilizzo della neuralterapia, che poi abbiamo esteso anche a tanti dentisti che collaborano con noi, è uno strumento efficacissimo per ridurre lo stress, perché facciamo anche iniezioni di neuralterapia nell'articolazione. Questo porta a un rilassamento pressoché immediato e questo fatto ci permette di poter incominciare a lavorare sull'articolazione. Il bite funziona, va bene, ma è un passaggio, non è la soluzione del problema. Il bite è un tentativo transitorio di ripristinare un equilibrio senza fare grandi lavori, per vedere se il paziente si adatta a questa nuova altezza verticale, perché è l'altezza che si è persa, perché i denti si usurano e quindi va ripristinata momentaneamente. Mettendo il bite noi ripristiniamo questa altezza. Nel bite oggi funziona bene inserire il toe patch, che è uno strumento che lavora sulle frequenze e va a ripristinare un equilibrio, ma tutto questo passaggio è transitorio, per arrivare poi al mollaggio occlusale, che può essere la causa prima di un bruxismo o comunque di forti tensioni, e allora una visita dentistica può rilevare questa cuspide eccessivamente alta, il dentista la rimodella e tutto va a ripristinarsi. Se invece ci troviamo di fronte a un bruxista che è in sofferenza da tempo e che quindi ha usurato fortemente le sue cuspidi, la soluzione del problema non è tenere il bite per tutta la vita, ma è ricostruire le cuspidi che sono state distrutte. Un'osservazione da fare è nei bambini. Molte volte le mamme riferiscono che i bambini digrignano i denti, bambini che vanno, non so, dagli 8 ai 12 anni, digrignano i denti di notte e sono preoccupate. No, questo digrignamento è fisiologico, perché i denti crescono, hanno delle cuspidi predefinite e siccome la bocca non si muove solo dall'alto verso il basso, ma ha movimenti di lateralità, i bambini digrignano i denti per creare delle faccette di scorrimento in modo che queste cuspidi possano muoversi lateralmente. Quindi è un discorso anche qui innescato da una malocclusione, perché i denti non hanno la forma giusta, ma siccome normalmente il bambino non ha lo stress dell'adulto, una volta limato questo lavoro il discorso finisce, cioè è un comportamento fisiologico e quindi non deve destare nessun tipo di preoccupazione.